Bello, andiamo Divertente Steccato? Steccato? Steccato Cavalli eh, tra poco Tra poco Tra un poco Quello lì è quello che fa il giro panoramico vecchio sai Si Non lo so E' una roba per russi vecchio Per russi Ma sono poverissimi i russi E' una roba per russi E' una roba per russi E' una roba per russi Eh, i risul I seggio via E fuori te gli mangi C'era il top Sanata Petto di pollo Ti metti col panino vecchio Panino col petto di pollo dentro Devastante La prima volta che siamo tutti grazie a sua c'era Cibo in più Questa qua si può mangiare perché è in più Wow che onore Un onore pazzesco Un'altra roba Non più al passo del tonale Pasqua Niente vecchio pacco Eh ciao Black feet per gli scarsi La sua è per grossi ha detto Eh beh Cosa credevi Certo Ci baki Black day Black day Niente vecchio Ciao Cora relax, vai, chiuse, ci sta speriamo, sei a casa di studiare ma è che va, sei serio, tenete così? si qui l'anno, mentalità scuola, esame, basta la mia prof di italiano mi fa, sei andato a sciare, bravo, vorrei andarci anch'io la mia prof è stra, una fiolla guarda che non hai un'idea così malvagia la moglio? la moglio è fuori di testa si, lo so, aspetta che devastante grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti